La madrina è Marcella! Dunque, benvenuta Marcella, adesso il tuo primo compito è quello di consegnare questi 30 milioni. Devo dire che tutti gli ospiti provano gioia e soddisfazione in questa consegna. Adesso c'è Scodellone pronto a buttare giù tutte le cartoline arrivate questa settimana. Vai, Scodella! Mamma mia, quante cartoline! Tantissime! Non avevo mai visto tante cartoline con gli stessi. Pensa se un giorno a casa tua per Natale arrivassero tante cartoline d'auguri, sarebbe la fine del mondo. Solo con gli auguri? Sì, solo con gli auguri. Pensa se arrivassero con 10.000 dentro. Vabbè, ma tu non hai bisogno di questo, ci pensano i dischi a sistemare alla tua condizione economica. Innanzitutto complimenti per questo nuovo stile, vedo nuova pettinatura, cosa c'è, un cambiamento? Ma c'è un leggero, sai, arriva l'estate, con l'estate arrivano le novità, la voglia di cambiare, di essere un po' diversa e allora ho pensato a una nuova pettinatura perché lo stufa di vedermi con i capelli ricci. E poi c'è anche un'altra cosa, tu ti sei riposata per un anno quasi, hai fatto poche serate, l'estate scorsa non hai girato? Ma l'estate scorsa non ho fatto le serate, quest'anno invece voglio farle perché sento proprio la nostalgia delle mie belle seratine, poi i chilometri, il chilometro, tutta l'estate, voglia di farle. Il tuo 33 giri come si intitola? Il mio long play si intitola Nell'aria e si intitola così anche il 45 giri. È un 33 giri che io amo in modo particolare perché rappresenta forse il primo prodotto veramente sentito, veramente completo di tutta la mia carriera. Quindi ci tengo particolarmente. E che cosa ci canti adesso? Canto appunto questa nuova canzone che è il nuovo 45 giri Nell'aria. Nell'aria, allora andiamo Nell'aria, voliamo con questa nuova pettinatura sbarazzina e con gli occhi così profondi e intensi di Marcella Nell'aria. Nell'aria, nell'aria, voliamo con questa nuova pettinatura. Nei domenica e tu chissà che cosa fai, ti rivedo sempre lì che mi dici che mi vuoi. La mia voglia è grande e scandalosa ormai, c'è una gatta accanto a me e non rinuncia a lei. Nell'aria, ti respiro ancora assai, nell'aria, ti scaccio ma ci sei. Voglia, tanta voglia dentro me, una febbre che mi assale, io mi sento così male. Spero solo che non bussi un uomo adesso, mi comporterei come non vorrei. La mia mente è chiara, ma a volte è più forte il sesso. La mia gatta è ancora lì, non parla ma dice sì. Aria, quasi manca l'aria, nell'aria, ci siamo ancora noi. Voglia, maledetta voglia che ai pervalli mi rassale, io mi sento così male. Io non sono un animale, sono un essere che ama, che non c'è. Il valore è sempre uguale, carne e anima in passata. Senta l'aria, ti respiro ancora assai, nell'aria, ti scaccio ma ci sei. Voglia, tanta voglia dentro me, una febbre che mi assale, io mi sento così male. Senta l'aria, nell'aria, voglia, si stessa. Una febbre che mi assale, io mi sento così male. Io non sono un animale, sono un essere che ama, che non c'è. Il valore è sempre uguale, carne e anima in passata. Senta l'aria, ti respiro ancora assai, nell'aria, ti scaccio ma ci sei. Voglia, tanta voglia dentro me, una febbre che mi assale, io mi sento così male. Senta l'aria, nell'aria, nell'aria. Ora Marcella, è un disco un po' sexy, eh? Un po'. Diciamo la verità. Tu che ti accaresti le braccia, che amicchi. Ma accarezzarsi le braccia non vuol dire... No, ma tu mentre accarezzi le braccia è come se accarezzassi noi. Sì, il mio pubblico. L'allusione è diretta, no? Quindi è una cosa sexy ed estate è un po' di frizzante, ci sta bene. Andiamo nell'aria con Marcella. Ciao Marcella. Ciao, grazie. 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 Grazie.